Il giorno in cui sei nato Il giorno in cui sei nato Ti ho osservato con orgoglio crescere e trasformarti in un'arma in difesa della rettitudine Ricorda La nostra dinastia ha sempre regnato con forza e saggezza E sono certo che eserciterai questo tuo grande potere con moderazione Grazie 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 Ti dico tutto questo perché, quando i miei giorni finiranno, tu sarai il re.